Oggi, 4 aprile, la Chiesa Cattolica festeggia San Benedetto il Moro. Il primo santo nero si chiama Benedetto, dalla latino colui che augura il bene. Viene chiamato il Moro per il colore della sua pelle. Infatti i suoi genitori cristiani discendono da schiavi provenienti dall'Africa e deportati in Sicilia. Benedetto Manasseri, dal cognome del suo padrone, nasce nel 1526 a San Fratello Messina. Egli, come il padre, accudisce le pecore ma già da ragazzino prega sempre. Le sue doti umane e caritatevoli verso i bisognosi gli valgono il soprannome di Santo Moro. Il giovane lavora e fa molte economie per mantenersi e aiutare i poveri. Purtroppo, a causa del colore della sua pelle, spesso viene insultato e schernito. Benedetto ha 21 anni quando un eremita francescano nota il suo comportamento paziente mite di fronte alla provocazione di un aspro di leggio. Il francescano capisce che Benedetto è un uomo molto buono e gradito a Dio. Così gli propone di entrare in convento. Benedetto sente che questa è la sua strada. Vende i suoi preziosi buoi e dona il ricavato ai poveri. Nel monastero di Monte Pellegrino, a Palermo, i confratelli gli fanno fare il cuoco e poi, nonostante sia analfabeta, lo nominano superiore. Benedetto si ciba solo di legumi e conduce una vita molto modesta. Si trasferisce poi a Palermo, nel convento di Santa Maria di Gesù, dove viene nominato ancora cuoco e, nonostante sia solo un fratello laico, anche guardiano, cioè guida del convento e dei novizi. Il frate compie tante guarigioni e moltiplica il pane per i poveri. Intanto cura i malati e svolge i lavori più umili. La sua fama si diffonde da Palermo fino ad Agrigento. Folle di fedeli si recano da lui per consultarlo, poveri e ricchi, maestri di teologia, potenti del clero e della politica. Cramorosi alcuni suoi miracoli. A causa di una grande nevicata i frati non possono andare a chiedere l'elemosina. Il convento non ha più nulla da mangiare. Benedetto fa riempire alcune vasche d'acqua e, confidando sulla Divina Providenza, prega. Il mattino dopo le vasche sono colme di pesci guizzanti. Benedetto il Moro muore a Palermo nel 1589 e viene proclamato compatrono di Palermo assieme a Santa Rosalia. Dalla Sicilia la devozione per il Santo Moro si diffonde in Italia, Europa e dell'America del Sud, dove è ritenuto il protettore delle popolazioni nere. Abbiamo trasmesso Ecco chi è, San Benedetto il Moro, breve a geografia, tratta dal libro di Mariella Lentini, Santi, compagni e guida per tutti i giorni.